Strano che non ci sei, è una canzone sulla mancanza. Ognuno di noi ha perso qualcosa o qualcuno, e a volte, anche a distanza di anni, ti verrebbe naturale fargli una telefonata, o avere un gesto o un modo di dire abituale. Quello che abbiamo oggi, il nostro capitale, è fatto anche di tante cose che non ci sono più, e del tempo magnifico che quelle cose o persone ci hanno regalato. Grazie.